Non ho fatto scoppiare le mie... Eh, lo so, rimettiamole. Anzi, rimettile. Io mi sono fatto ammazzare per metterle. Eh, ti fai ammazzare nuovamente e le rimetti. Su, su. Operativo. Ascarta... Oh, ascarta... schiccioso. Oh! Occhio a destra. In fronte l'autobus. Oh, ci sono. Minchia che nabbo che sono. Ma che di nabbo quello era? Scritto. Guardalo, guardalo. Giù, a terra, guardalo. Arriva carro, eh. Questo non lo facciamo arrivare nemmeno alle vene, sai? Bravo. Via. Bo-bo-boom. Bella lì. Sì.